Salve a tutti, io sono Riccardo Pasqualin e oggi vi voglio presentare un nuovo volume pubblicato dalla collana di studi carlisti dell'editore Solfanelli di Chieti, Il diritto di Carlo VII al trono di Spagna. Si tratta di un'opera ottocentesca apparsa originariamente in lingua francese nel 1873, scritta dal conte del Pinar, un aristocratico spagnolo che non solo si schierò dalla parte del carlismo, ma ricoprì anche un ruolo di primo piano nel governo carlista di Carlo VII nel nord della Spagna, durante quel importante conflitto che fu la terza carlistata, la terza guerra carlista, combattuta tra il 1872 e il 1876. Per un breve riassunto, ma mi auguro completo, della storia del carlismo, in cui ho trattato anche brevemente di questo conflitto, mi permetto di rimandare a un altro mio video che vi metto qui in descrizione. Il conte del Pinar scrisse questo testo in risposta a un opuscolo che era apparso in Francia. Un libro in cui veniva negato il diritto di Carlo VII al trono di Madrid. Ecco quindi che il conte del Pinar prese la penna e, con delle argomentazioni assolutamente fondate dal punto di vista storico e giuridico, provò pienamente il diritto e la legittimità di Carlo VII. Affrontò quindi la questione dinastica, tornando indietro nei secoli, citando documenti inoppugnabili, testi già pubblicati, ma anche documenti inediti che egli andò a cercare negli archivi, proprio come un ricercatore. Un lavoro veramente notevole che fu tradotto anche in spagnolo e cercò di dare un contributo importante a una guerra che non era combattuta solo nell'ambito dei campi di battaglia, ma evidentemente anche sul piano delle idee. Ricordiamo che la terza guerra carlista ha rappresentato per tutti i legittimismi del continente europeo la speranza di una vera restaurazione. Il carlismo è stato quindi un movimento a cui hanno guardato con interesse nella penisola italica i legittimisti, ma anche i francesi, anche i tedeschi, anche gli inglesi e via dicendo. In particolare nella penisola italica la maggioranza della stampa intransigente ha sostenuto il carlismo. Quindi i cattolici che non erano scesi a patti con le idee liberali e la rivoluzione italiana avevano confidato che la vittoria di Carlo VII avrebbe potuto riportare la situazione al Congresso di Vienna, o comunque avrebbe potuto condurre a un ordine politico migliore. Non è un caso quindi se questo testo fosse già stato tradotto precedentemente in italiano e pubblicato nel 1875 da Teodoro Bayardevolo, che era l'ex ambasciatore modenese a Vienna, nonché biografo di Francesco V, duca di Modena detronizzato. Bayardevolo è stato suo segretario in esilio e quindi non è per caso che si trovò a tradurre questo importante contributo politico. L'opera viene riproposta nel 2024 perché non ha esaurito assolutamente il suo valore. Non è semplicemente
un libro che spiega la questione dinastica, non è soltanto un riassunto di storia spagnola, ma è anche un aiuto per comprendere la struttura giuridica stessa su cui si basa la monarchia ispanica, quindi anche il concetto del foralismo, del rispetto delle leggi tradizionali, del diritto consuetudinario, ed è anche un aiuto per comprendere, tra l'altro, il concetto di foralismo. È quindi un testo che ha mantenuta immutata nel tempo la sua utilità anche al di là del tempo in cui è stato scritto, concepito e dato alle stampe. Tuttavia, la prima traduzione italiana di Bayard de Volo è appesantita oggi da un italiano ottocentesco, da una sintassi complessa. C'era la necessità di una nuova edizione. Io mi sono sentito onorato quando la collana di studi Carlisti mi ha proposto di tradurre nuovamente l'opera, e io ho accettato, purché mi venisse permesso anche di ricostruire la storia della prima edizione, della prima traduzione italiana del libro, che io ho ritenuto fondamentale per fornire qualcosa in più a questa nuova edizione. Io sono partito dall'originale francese, l'ho messo a confronto con la prima versione italiana del 1875 e ho riscontrato che Bayard de Volo aveva fatto un buon lavoro. Sì, il suo italiano agli occhi di noi contemporanei è antiquato, può creare qualche problemino, ecco, agli italiani d'oggi. Tuttavia è fedele all'originale. C'è un solo taglio di una qualche importanza, per il resto possiamo dire che Bayard de Volo in alcuni passaggi magari ha dato più peso ad alcuni aggettivi, rafforzandoli per esempio, e mentre altri nella sua traduzione diciamo che li ha un po' indeboliti nel significato. Più che altro sono le frasi che sono molto lunghe. Nell'italiano contemporaneo noi le penseremo in maniera diversa, più brevi, ecco, con un uso della punteggiatura diverso, ed è essenzialmente questo il lavoro che andava fatto, quindi ritornare al testo francese e ritradurre le frasi. Ho notato che, almeno a mio giudizio, la lingua francese è mutata meno rispetto a quella italiana. Devo dire che l'originale francese, per chi padroneggi la lingua, è assai più vicino alla lingua di uso quotidiano in Francia ai giorni nostri, di quanto non lo sia per un italiano la traduzione di Bayard de Volo. E poi c'è un altro elemento da considerare. L'opera del Conte del Pinar è un riferimento importante per la questione dinastica in Spagna. Lo studioso è stato molto preciso, con note a piedi pagina in cui cita testi editi, fa riferimento appunto, come ho detto, a documenti d'archivio, però spazia su argomenti, fatti storici che toccano secoli diversi. Cita re delle Spagne che sono distanti l'uno dall'altro di secoli, di molti anni. Per il lettore contemporaneo questo è un elemento che può risultare ostico, ragion per cui è stato necessario aggiungere delle note esplicative che non solo chiariscano alcuni concetti, ma anche semplicemente riportino i nomi dei personaggi storici citati con gli estremi biografici e almeno un riassunto fondamentale di chi erano, di ciò che hanno compiuto.
Poi ho pensato di aggiungere anche dei riferimenti testuali ad altri autori, non solo come note esplicative appunto per chiarire alcuni concetti, ma anche per mostrare insomma come anche altri studiosi abbiano ribadito quelli che sono i concetti spiegati da il Conte del Pinar, che ha assolutamente demolito le tesi del suo avversario. Il Conte del Pinar è riuscito a dimostrare attraverso, per via storica e per via giuridica, in maniera inconfutabile, il diritto di Carlo VII. Quindi questo è stato essenzialmente il mio lavoro: tradurre dal francese e integrare laddove necessario con un apparato di note più ampio. Io ho iniziato ad occuparmi dello studio del francese con un corso estivo alle scuole medie, poi però il francese ha assunto importanza per me perché studiando argomenti, eventi e personaggi inerenti ai tempi napoleonici, la conoscenza della lingua francese era inevitabile per approcciarmi ai documenti, per cui ho continuato a coltivare questo studio. Questa è la mia prima traduzione di un testo intero dal francese, spero di aver reso un buon servizio al lettore e personalmente mi reputo soddisfatto. Sono soddisfatto della traduzione, del lavoro con l'apparato delle note, ma sono anche molto contento del saggio che ho aggiunto a questa nuova traduzione. Volevo ricostruire la storia della prima edizione italiana, ma il mio saggio parla non solo di questo, ma anche di altro. Eccolo qui, il mio saggio si intitola La stampa legittimista e carlista a Venezia e nel Veneto. La prima edizione italiana del testo del Conte del Pinar, il diritto di Carlo VII al trono di Spagna, è stata pubblicata a Venezia nel 1875 dalla Tipografia Emiliana. La Tipografia Emiliana è stata una leggendaria casa editrice cattolica che ha avuto una storia piuttosto lunga, ha attraversato una buona parte dell'Ottocento fino ad arrivare al Novecento. C'erano già degli studi che parlavano dei legami tra questa casa editrice veneziana e il carlismo, delle pubblicazioni della professoressa Wilhelmsen, studiosa statunitense, che riportavano come la tipografia emiliana avesse dato alle stampe degli opuscoli ascetici, quindi non di argomento prettamente politico, anonimi ma attribuibili a Donna Maria Beatrice d'Austria Este, la quale era anche la sorella di Francesco V, duca di Modena in esilio, che abbiamo poc'anzi citato, di cui Bayard de Volo era il segretario ed è stato anche il biografo. Ecco quindi un legame interessante che si inserisce nella più ampia storia del carlismo a Venezia. La tipografia emiliana, abbiamo detto, ha avuto un percorso di vita lungo e anche interessante che qui mi sono sentito di ricostruire. Oltre alla professoressa Wilhelmsen esistevano già altri studi che non ricostruivano in toto la storia della tipografia emiliana. Esisteva anche uno scritto di Francesco Maurizio Di Giovine
il quale ribadiva appunto il legame tra la tipografia emiliana e l'editoria legittimista. Io sono partito da qui per cercare di dare un quadro completo e ho ottenuto dei risultati che mi hanno anche sorpreso. La storia della tipografia emiliana possiamo farla cominciare nel 1828. C'è un gruppo di cattolici veneziani che vogliono portare avanti il progetto di una grande casa editrice che possa coprire la distribuzione e la pubblicazione di importanti testi di argomento politico e religioso. Viene scelto per guidarla Giuseppe Battaglia, che è un giovane veneziano che dispone di un buon patrimonio, ma anche e soprattutto di un buon bagaglio di esperienza nell'ambito editoriale. È un amico di Rosmini e appunto nel 1828 ottiene l'autorizzazione per l'apertura di una nuova libreria in Venezia. Poi in realtà la tipografia emiliana nasce ufficialmente nel 1837. Perché tipografia emiliana? Perché lo stabile in cui aveva sede era nella parrocchia di San Giovanni dell'Orio a Venezia e praticamente si trovava muro a muro con la casa in cui era vissuto San Girolamo Emiliani, sotto il quale la tipografia emiliana è stata posta dal punto di vista della protezione, quindi sotto la protezione di questo santo è stata creata la tipografia di fatto a lui intitolata. Ecco, da qui il nome tipografia emiliana, quindi anche per ricordare questo santo. La tipografia sin da subito si mostra impegnata sul fronte del cattolicesimo intransigente. Siamo nell'Ottocento, viene portata avanti la Rivoluzione italiana, il processo risorgimentale e la tipografia emiliana si schiera dalla parte dei legittimisti, per cui la tipografia emiliana pubblica testi che innanzitutto sono di legittimismo estense, di legittimismo modenese, poi anche testi di legittimismo borbonico pubblicati da esuli del Regno delle Due Sicilie, da membri del governo in esilio a Roma di Francesco II. Invece dalla parte del legittimismo modenese abbiamo pubblicazioni che per esempio riguardano la storia dei fatti oscuri del Risorgimento avvenuti sino ad allora e poi anche le vicende della Brigata Estense, la quale era acquartierata dopo la scomparsa del Ducato proprio nel Veneto austriaco, nel castello del Cataio di Battaglia Terme. E del resto, qui torniamo a Teodoro Baiardevolo, traduttore di quest'opera, segretario di Francesco V, duca di Modena in esilio, che è anche fratello di Donna Maria Beatrice, la quale pubblica dei testi con la tipografia emiliana, finanzia la casa editrice, lei ne è stata la benefattrice finché è stata in vita, quindi ha finanziato sotto banco le attività della tipografia emiliana e Donna Maria Beatrice è soprattutto anche la madre di Carlo VII e di Alfonso Carlo, che sono stati re legittimi delle Spagne. Carlo VII era colui che viene citato qui nel titolo del testo, e colui che stava combattendo la terza Carlistada in Spagna, colui che in quel momento era il difensore della tradizione. Per cui vedete che tutti questi legami ci riportano a Venezia.
La prima edizione di questo testo in francese appare nel 1873, poi arriva l'edizione italiana del 1875. Nel 1873 la guerra era in una fase viva e vitale, il carlismo, secondo molte stime, insomma, era dato per favorito, sembrava che stesse veramente per arrivare a prendere il potere a Madrid. Nel 1875 la situazione è diversa. Ecco, possiamo dire che la pubblicazione italiana arriva più tardivamente, in un momento in cui si teme che il carlismo possa uscire sconfitto. E in effetti viene sconfitto nel 1876, cede il governo carlista di Estella nel nord della Spagna, gli esuli carlisti riparano in Francia e tra loro c'è anche Carlo VII che però promette ritornerò. Dalla Francia poi Carlo VII è costretto a spostarsi perché non è gradito dal governo francese e si trasferisce proprio a Venezia. A Venezia vivrà tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento e risiederà a Palazzo Loredan sul Canalazzo. Per cui vedete come ancora una volta tutto ci riporta a Venezia e la famiglia reale in esilio continua a finanziare la tipografia emiliana. Nel frattempo in Veneto è nata l'Opera dei Congressi, i cattolici italiani hanno sostenuto il carlismo durante la Terza Guerra Carlista. A un certo punto la storia della tipografia emiliana, insomma, la porterà verso altre direzioni, perché poi a un certo punto i tempi cambiano. La tipografia emiliana era riuscita a sopravvivere al passaggio del Veneto dall'Austria al Regno d'Italia, era sopravvissuta al 1866, continuando a pubblicare anche dei testi politici, polemici, mostrando un atteggiamento anche coraggioso, insomma anche pubblicare il diritto di Carlo VII nel 1875 è stata una scelta coraggiosa da parte della tipografia emiliana. E tuttavia poi a un certo punto la tipografia emiliana si concentra, dopo la Terza Guerra Carlista, soprattutto sul fronte dell'intransigentismo, quindi lasciando almeno in parte la questione prettamente politica per affrontare argomenti di polemistica, ma più incentrati sull'ambito religioso e sulla sovranità del pontefice nello specifico. Poi sappiamo che comunque anche l'Opera dei Congressi a un certo punto viene sciolta per volontà di Pio X, c'erano già delle fratture interne che apparivano insanabili, era subentrato il pensiero democratico cristiano e anche qui ci sono degli avvicendamenti. A un certo punto dalla famiglia Battaglia la tipografia emiliana passa ad altri proprietari di diverse idee politiche e religiose e si arriva al Novecento che insomma la tipografia emiliana inizia ad avere dei problemi, riforniva di opuscoli religiosi, di pacchi di libri gratuitamente le parrocchie della penisola, ma questo significa anche che la casa editrice non arrivava con il bilancio in positivo, si stava indebitando. Ragion per cui a un certo punto c'è bisogno di qualcuno che salvi la casa editrice, che prenda in mano questa casa editrice. E chi è stato? È stata quella figura straordinaria che è Don Luigi Orione. Don Luigi Orione viene incaricato di salvare la tipografia emiliana e di darle una nuova destinazione. La questione è che mancano i soldi, nel senso che la benefattrice della tipografia emiliana, ossia Donna Beatrice, la madre di Carlo VII, è venuta a mancare nel 1906. Don Carlos, appunto suo figlio, è morto nel 1908 e con lui andrà a chiudersi anche la storia del carlismo veneziano. A un certo punto viene venduto anche
Palazzo Loredan. Per un certo periodo sicuramente la famiglia reale ha continuato a finanziare la tipografia emiliana, ma a un certo punto la situazione diventa difficoltosa. Chi è stato ad aiutare Don Orione per l'ultima volta è stata ancora la famiglia reale. È stato Alfonso Carlo che da oltre confine ha mandato il suo contributo a Don Orione. Quindi Don Orione è riuscito ad acquisire questi stabili, a pagare tutti i debiti e li ha trasformati in un ente formativo. A un certo punto la storia della tipografia emiliana procede, la sede viene spostata, però la destinazione rimane sempre la stessa. È una scuola che è nata per aiutare gli orfani, per fornirgli un'istruzione e per dargli una formazione lavorativa nell'ambito editoriale, in modo che possano avere un lavoro una volta raggiunta la maggiore età e si rendano indipendenti dal punto di vista economico. È una storia molto interessante che è proseguita con alti e bassi addirittura fino al 1996, quando la tipografia Artigianelli, che ormai si chiamava così a Venezia, cessa materialmente di esistere perché ormai la tecnologia è cambiata per l'ennesima volta, i tempi sono mutati dal punto di vista logistico. Una situazione del genere a Venezia non è più gestibile come realtà editoriale, per cui la tipografia Artigianelli diventa quello che oggi è il centro Don Orione di Venezia, che è una casa di ospitalità, è un bellissimo luogo in cui albergare quando si vuole soggiornare a Venezia, ma non è più un ente di formazione. Questa è la storia della tipografia emiliana. Prima ci era quasi del tutto oscura, o perlomeno oscura per molti passaggi. Io sono riuscito a ricostruirla, sono stato molto contento di questo risultato, ma oltre a ciò ho cercato di affrontare anche la storia delle diverse pubblicazioni di carattere legittimista o borbonico che sono apparse nel Veneto austriaco e poi anche dopo il 1866, quindi pubblicazioni non solo di cattolici intransigenti, ma appunto anche di legittimisti modenesi e anche di borbonici, napolitani. L'opera più famosa è quel volume della storia del Regno delle Due Sicilie pubblicata da Giacinto de Sivo a Verona. A Verona aveva sede però anche la Gazzetta di Pietro Perego, un personaggio ambiguo, un pubblicista, un giornalista filo-austriaco che sul suo giornale ha pubblicato anche degli articoli trattando la questione del legittimismo borbonico e della repressione del brigantaggio nel meridione. Ma poi sempre a Verona è apparso uno schizzo, una breve storia del brigantaggio in Italia meridionale, e a Venezia c'è stato un altro editore che ha pubblicato dei testi interessanti dal punto di vista, diciamo, dell'antirisorgimento, l'editore Merlo di Venezia. Ecco, io ho cercato di mettere insieme tutto questo per raccontare questa storia un po' sconosciuta dell'azione, diciamo, editoriale della internazionale legittimista a Venezia. Credo che sia un argomento, non dico del tutto inedito, perché comunque mi sono basato anche su altri studi precedenti al mio, però insomma qualcosa che ancora mancava. Purtroppo non sono riuscito a ricostruire il catalogo completo della tipografia emiliana perché è passata attraverso diversi proprietari e non sono stati conservati tutti i cataloghi, i documenti, per cui mi è stato impossibile ricostruire il catalogo completo di tutti i testi usciti dai Torchi dall'Emiliana o anche venduti e distribuiti dall'Emiliana, perché l'Emiliana era anche una libreria, quindi un centro di distribuzione per testi pubblicati da altri editori.
Ecco, questo purtroppo non mi è stato possibile, credo che ormai dobbiamo rinunciarci perché probabilmente molti di questi titoli forse non sono nemmeno presenti in alcuna delle biblioteche italiane. Io ho provato a fare dei confronti incrociati sul campo, sui cataloghi delle biblioteche, ma a un certo punto bisogna anche fermarsi. Comunque è un risultato appunto di cui sono felice. Se volete ordinare la vostra copia del testo lo trovate sul sito dell'editore Solfanelli e sui suoi canali di distribuzione. Io vi ringrazio per la vostra attenzione e spero di riuscire presto a presentare questo testo sul territorio. Un caro saluto a tutti e grazie ancora.